SINISTRA PIENA SINISTRA PIENA CHIUDE 5, 50 SINISTRA 5, 100 SINISTRA 6, IN CIMA 40 SINISTRA 4 SINISTRA 6, 50 ATTENZIONE, FRENA SINISTRA 3, CORTA, IN SINISTRA 2, CORTA SINISTRA 4, LUNGA, STRINGE SINISTRA 4, APRE, SUCIMA, 50 SINISTRA 6, CORTA, E100 SINISTRA 6, STRINGE, IN SINISTRA 5, CHIUDE, SUCIMA SINISTRA 4, CORTA, NON TAGLIARE, IN SINISTRA PIENA, IN SALTA FORTE, SUCIMA, 50 ATTENZIONE, FRENA PESANTE, SECCA, SINISTRA, TAGLIA POCO E LESTRA 5, LUNGA, 60 SINISTRA 4, CORTA, E DESTRA 5, 50 ATTENZIONE, DESTRA 6, CHIUDE, 3, 50 SINISTRA 6, SUCIMA, 30 DESTRA 5, ATTENZIONE, CHIUDE, 3, 30 SINISTRA 5, DESTRA 5, SUCIMA, ATTENZIONE, CHIUDE, 3 IN SINISTRA 4, 60 SINISTRA 6, LUNGA, SUCIMA, 50 E DESTRA 5, TIENI, SINISTRA 3, APRE, IN CONCA, 50 SINISTRA 4, LUNGA, 30 E DESTRA 3, CHIUDE E DESTRA 4, APRE, 70 SINISTRA PIENA, STRINGI, E DESTRA 6, CORTA SINISTRA 4, APRE, IN DESTRA 4, 70 ATTENZIONE, FRENA PESANTE, PERSECCA, SINISTRA, E DESTRA PIENA, 50 SINISTRA 5, APRE, MOLTO LUNGA, 50 SINISTRA 5, 50 SINISTRA 4, STRINGI, FRENA, PER DESTRA 1, NON TAGLIARE, 30 SINISTRA 5, CHIUDE 4, STRINGI, IN SINISTRA 4, LUNGA, STRINGI, 50 SINISTRA 4, IN ATTENZIONE, SINISTRA 4, CHIUDE 1, NON TAGLIARE SINISTRA 6, E DESTRA 3, 200 ATTENZIONE, SALTA GRANDE, 200 PERICOLO, FENO PESANTE, E DESTRA 2, NON TAGLIARE E SINISTRA 3, APRE E FRENA, PER DESTRA 5, CHIUDE, IN SINISTRA 2, 40 CONCA 50, ATTENZIONE, FRENA PESANTE, SECCA SINISTRA, TALIA, 60 SINISTRA 5, CHIUDE 4, CORTA, 50 SINISTRA 5, SUCCIMA, IN DESTRA 4, CHIUDE, 60 E DESTRA 5, 30 DESTRA 4, IN CURVE, 30 DESTRA 4, APRE, IN SINISTRA 3, 100 DOSSI DESTRA 5, SINISTRA 5, CORTA, PER ARRIVO DESTRA 5, CORTA, pretty. DESTRA 6, IN CURCIO DESTRA DESTRA 6, IN CUR所以 DESTRA VENACO 2012 Frena SU PH Brexit, IN tornante destro, 50 ESTIRA 6, IN SPINDER, TALIA, TALIA, PAYER, 5 In destra 4, in sinistra 4, chiude In destra 4 e sinistra 3 In destra 4, chiude e sinistra 3 In destra 3, taglia e sinistra 3 In destra 4, chiude e sinistra 3 E sinistra 5, corta, in destra 5, corta, in sinistra 4, chiude In destra 5 e sinistra 4, chiude In destra 3, taglia e sinistra 3, stringi e destra 4, corta In destra 4, corta, frena, per secca sinistra, tieni in destra 2 In destra 4 e destra 4, stringi In destra 4 e destra 5, lunga, non tagliare 80 In destra 4, chiude 3 e 30 In destra 4, chiude e 50 In destra 4, chiude e 50 In destra 3, chiude e 80 In destra 2, apre, stringi, frena, in tornante sinistro aperto, attraversa, 30 In destra 2, 30 In destra 4, corta, in sinistra 4, chiude In destra 5 e sinistra 6, frena In destra 4, corta, in sinistra 3 In destra 4, in destra 5 In destra 5, corta, in destra 4, frena In sinistra 3, stringi, in destra 3, apre, 30 In destra 5, lunga, chiude e sinistra 6, apre, molto lunga In destra 5, frena, stringi, in destra 5, stringi, in curva, in sinistra 3, corta In destra 3, tieni, in sinistra 3 In destra 4, non tagliare assolutamente, in sinistra 4 In destra 5, taglia, in sinistra 4, corta In destra 3, tieni, in sinistra 1, lunga In destra 5, in destra 3, su, cima, taglia poco In sinistra 4, chiude, in destra 4, taglia In sinistra 6, in destra 5, corta In sinistra 5, in destra 4, corta In sinistra 4, e destra 4, taglia In sinistra 4, chiude, in destra 3, non tagliare In sinistra 3, tieni, in destra 4, chiude, taglia In sinistra 3, e destra 3 In sinistra 5, in destra 5, in destra 5, su, arrivo In sinistra 5, in destra 5, in destra 5, chiude, taglia poco Grazie a tutti.